Ecco, io sono particolarmente lieto di poter partecipare a questo convegno di Agorà, che ha il titolo straordinario perché fa pensare fragilità e solitudini. Io credo che ci troviamo di fronte a un tema che riguarda tutti e allora in questo senso portarlo in piazza, cioè in Agorà, è quanto mai utile, perché c'è bisogno di vincere la fragilità con il prendersi cura gli uni degli altri, perché le solitudini alla fine rovinano la vita, arrivano fino ad uccidere. Ecco perché l'impegno che nasce dal riconoscimento di una fragilità che ci è comune a tutti porta una scelta, un impegno. L'unico modo per superarla è prenderci cura gli uni degli altri. È una grande sfida che potremmo chiamare anche la sfida della fraternità, della sororità, potremmo dire di sì. In questo senso Papa Francesco, al quale va il nostro pensiero in questo momento, ci ha dato un orizzonte straordinario con l'enciclica Fratelli Tutti. Ecco, siamo tutti fragili, ma poiché tutti fratelli e sorelle, se vogliamo vivere come si deve, con dignità, dobbiamo davvero prenderci cura gli uni degli altri. Sì, un evento veramente molto significativo, molto importante per dare voce appunto a tutto ciò che in realtà tende a celarsi, tende a non essere manifesto alla società, quindi la fragilità e la solitudine. Le parole di Monsignor Paglia veramente ci hanno confortato e illuminato. Monsignor Paglia ha da sempre con tanta passione, tanta esperienza e tanta competenza seguito le fragilità degli anziani. Io sono neuropsichiatra infantile, appunto la direttrice dell'unità operativa della neuropsichiatria di Messina, del Policlinico, e seguo i minori. Mi piacerebbe tantissimo che l'impegno, la passione, lo sforzo e soprattutto i grandissimi risultati raggiunti da Monsignor Paglia potessero replicarsi anche in età evolutiva, negli adolescenti, che purtroppo ad oggi risentono tantissimo della fragilità e della solitudine. Agorà delle donne nasce 30 anni fa. Prima prioritariamente aveva una mission che era la presenza delle donne nelle istituzioni. E poi ci siamo resi conto, man mano che il tempo passava, che, diciamo così, alcuni risultati importanti sono stati raggiunti e avevamo quasi in mente di chiudere l'associazione. Poi abbiamo fatto una riflessione insieme a tutti gli altri del direttivo e ci siamo detti che oggi invece è il tempo di occuparci del sociale. Soprattutto ci sono tematiche che non possono consentire, cioè non possiamo girarci dall'altra parte e non fare nulla. E quindi abbiamo trasformato Agorà delle donne in una nuova Agorà che deve continuare a tessere una tela di valori che possa essere anche di esempio e di attrazione per chi ha qualcosa da dire e ha qualcosa da proporre agli altri. E allora siamo rimasti incantati abbiamo ascoltato Monsignor Paglia una sera in TV che presentava forse un suo libro e abbiamo fatto di tutto per averlo ed oggi siamo contenti e onorati di averlo qui con noi. Perché? Perché possiamo parlare di fragilità e di solitudini, varie solitudini che interessano tante fasce della popolazione, tante fasce di età, ma consentitemi maggiormente la solitudine degli anziani è quella che ci dà forse qualche preoccupazione in più. Allora ci siamo detti perché non mettere insieme la tecnologia, ma utilizzarla come ponte per poter fare in modo che la gente anziana soprattutto, ma anche tutti quelli che hanno qualcosa da dire o qualcosa da fare, trovi dei posti per potersi incontrare e avere anche un calore umano, una pacca sulle spalle, un saluto, un abbraccio, che credetemi, sentiamo tante interviste quando vanno nelle RSA la persona anziana ha bisogno solo di una cosa, parte le cose, un sorriso, un qualcuno che dia loro conto